Amici di Marci Games, buon Natale a tutti, oggi siamo nella mappa di Natale perché giustamente siamo molto vicini a Natale Jingle, jingle, jingle tutto l'anno, non è così la canzone All two spy, please do write I'm going to spy in bambè, oui Ma porca la pupazza Guardi, potresti darmi un piccolo colpetto? No, d'arrangi, ci ha pensato Marci, guarda E non proprio così, mi sembra, cioè un pochino più... Ho sprecato una buca per te, ho sprecato, quindi ricordatelo alla fine della partita È meglio riproverete Sì Ragazzi, lasciate un mi piace se vi piace il Natale, grazie Che vuoi Natale? Buon Natale a tutti Stavo per dire una cosa Ragazzi l'ho fatto... no, Nico, sei veramente un grandissimo pe**o Ti devi cagare a te Fai schifo! Te lo spiego, praticamente tu mi hai dato fastidio Io ho ricambiato, mi spiego Io ero nella buca, ragazzi, in uno Io ero nella buca in uno Io di nuovo ho fatto un bucato Non funziona? Ma bisogna prenderla tipo qua Ma qua Esatto Ma bandiedi sotto bravo Basi all in uno, porca miseria Porca la puzzola Posso giocare il suo padre Perché l'ha fatta così diretta, raga? Io Davo, Loco Eh, ma ho sbagliato, io Raga, ma perché è difficile sto pezzo? Io ho dato troppa credenza a Loco Io Troppa credenza e niente comodino, comunque Tanto faccio molto fallo con la testa, Loco Perché non sono capace a fare questo salto Bravo, Marci Dai, Marci Così quasi voglia di mangiarmi il rosbifo adesso, sapete? No, no Vedi, buono il rosbifo C'ho un botto di maionese Marci Marci, allora Calmati L'ho fatta di due Ciao, Andre, come stai? Ho fatto di due e un quarto Due e un quarto Pochino Due e due e un quarto massimo Ciao, Andre, come va? Ciao, Andre? Dai, ma sono già ultimo Ma dai, ma sono diventato un bidone Ragazzi, il predestinato Di nuovo, ci deve ritrovare oggi Ci deve riprovare il predestinato Il predestinato Il predestinato Il pirlo, non sei predestinato Ma dai Il predestinato Sono con me Ma porca puzzola Ma il karma di cosa? Stai zitto Il karma Sai manco cos'è il karma Ci dovevi farti beccare Giù l'ho avuto la paura, l'ho usato subito Ho avuto una paura incredibile Il karma, questo è il karma Va bene Io, io quello ragazzo l'ho avuto Scusa un attimo Secondo me lo Secondo me lo No Ho capito Quel ragazzo ho detto Come ho fatto entrare Ok Ora dirò una cosa in codice Morse, ragazzi Ma io lo faccio in 4 Non è così Morse Eh, come non è così? C'è un po' più di distacco Ma che cavolo? Eh, no, è una frase unica, Nico Non è, non c'è Ho capito, ma tra le lettere c'è il distacco Ma chi mi ha toccato? Ma cosa è successo? Raga, ma mi avete beccato? Ragazzi, ma vi siete beccati tutti da soli Già nel senso Mi avete beccato? Adesso io non posso più fare la buca, dai Non è che non puoi più farla buca Puoi farla? Un po' più difficoltà da me in mente Di? Senti, non riesco a parlare Ok, io oggi 21, la Potete sbagliare qualcosa, per favore? Grazie Eh, se non ci fossero con lo schif Ma cosa? È lo schifo Non lo sopporto Sto ragazzi La mia vita Mamma Guarda che poi dice Indice le parolacce Io non dico le parolacce Io non dico A più Egnar Io non le dico Beccalo, beccalo Ma no, Nico Io vi amo Io vi amo Io veramente ragazzi Io penso che Io mi dissocio Nel caso mi dissocio No, vabbè, nel dubbio Cioè, io Io mi dissocio Da tutto quello che state dicendo Allora, io con la prima La faccio Chi è il pirla che mi ha toccato? Ho beccato, loco Ma mi pare, raga Ma perché hai fatto forte? Devi Devo È il karma È il karma È il karma È il karma Loco è il karma Che faccio un pirla È il karma Ma Però è un po' esagerato No, mi dà fastidio Cioè, scusa Ragazzi Ma ci vorrei provarci Ma non penso che lo farò Marci, mi becchi? Non penso che lo farò No, loco Io ti giuro Prima o poi qualcuno Nella tua famiglia Ti sconoscerà Eh, vedi Che sei È già il dolore Che sta provando Sarà l'unico A provare dolore Da sua famiglia Allora Dai, ma perché io adesso Sto recuperando Marci Scusate Quella che non è così La gara Batti Questa è cosa che si sa fare Raga, questa la facciamo diretta Guarda Questa la facciamo No, non ci si arriva ragazzi Siamo troppo scarsi Oh, sono tornati indietro Ci sono arrivato Scemi È l'unico pirla Il pirla che ci va a fare Il pruno Cos'è il pruno? Dovete che è uscito dalla mappa Io Oh, la Che sono indietro Il calma Il calma No è generico Dei fruttici spinosi Come il biancospino E il roco Che nascono spontanei Nei terreni incolti Susino Prugno Il prugno Raga Non ce la faccio Mi fa troppo Ma non è un insulto Il prugno Cioè nel senso Il prugno intendo Il frutto No, Marci Ti dico massimo tipi Ah, no Non è otto Quanto è il massimo? Dieci Dieci Però da Dieci Però da quattordici Arrivo Tipo ora Tipo adesso Raga potete fare un quattordici Che non voglio Perdere subito Cioè Quattro Di si solite Guarda chi è primo Yey 42 Il numero perfetto Di ogni cosa 42 Non era 42 Mi sa Era 7 Era 3 In realtà Dai bro Loco Guarda Ti vorrei dire una cosa Ma i video purtroppo Non si può dire Vorrei dirti tante cose Ma non posso dirle Iniziale Dai raga Però il quattore Ci deve fare anche voi Per favore Dai così torniamo a pari Per favore Destra o sinistra? Io vado sempre a destra E io vado a sinistra Indovinate un po' Chi l'ha sbagliata Proprio io Ma hai fatto Marci? Questa dai Era Ah no Per di L'ho fatto in uccellino ragazzi Sono diventato super forte 3 Marci stai recuperando Adesso tranquillo Che ogni coloco Lo fanno in 18 Dai Ma se lo fate tutti in 3 Ma che vuoi? Io ho fatto in 2 Scusate Vado mi senti praticamente oggi Passa Ragazzi Io non voglio di essere ultimo sempre Che io questo video non lo carico Se arrivo ultimo Basta No Ragazzi io la provo Ma dove va? Ma quel pupazzo di neve cosa fa? Ma dove va? Nico in bicicletta Ah ma sbagliato Tu invece dove vai? Tu dove vai invece? Ma sapere dove vai? No raga ho sbagliato Nico se parla ancora Io mostro tutti i video Qui c'è la sua faccia No Ma chi ti caga? Io vorrei dire una cosa Allora io questo video lo chiamerò Loco dice le parolacce su golf Lo voglio mettere perché Loco torna indietro Wuhuuu Vieni qua vieni qua Nel senso Allora possiamo per favore Risolvere questa cosa da uomini Wuhuuu Loco torna indietro Wuhuu Mi sa che li stai facendo Solo la buga lo sai Non la vuole risolvere Da gentleman Io dicevo comunque Che Loco Prima dei video dice No io non ve lo dico Le parolacce Non dico le parolacce Ma che ne ve lo parolacce Non le dico Signori Sono forti Signori Marci recupera un pochettino Ma bisogna andare super forte Vero no Poi così bisogna fare Guarda Che sono in due Ragazzi io l'ho beccata All in due No joke Se lo ha così togliesso No quasi all in one raga Eh ma con l'antica Di quella Ragazzi Sono veramente forte Nelle mappe natalizie Sono veramente euforico No chi mi ha beccato Eh quello senza dita Marci adesso gli facciamo fare Wuhuu No Alla fine mi sacrificherò io Sei bloccato davvero Colpa tua Ma perché Mi hai buttato Ma non ti ha toccato Ma dico ma non ti fai un po' schifo Dai raga Non riesco recuperare Anche una città in Italia In Pruno Viva Pruno raga Viva a tutti gli amici di Pruno Ciao a tutti Questo cosa è difficile Questa mappa Io ho provato a farlo in uno Anche io guarda dove sono Non guarda per Pirlo di Nico Che gioca con noi Vedi che comunque È loco eh Devi levarti Se io ho fatto un dritto L'ho toccato io Tranquilli Io gioco tranquillamente L'ho come deve sempre Mettere in mezzo Ad ogni frase Dai zitto Vabbè va bene Va bene Essere in mondo C'è un po' di esagerazione Nell'aria Allora Ma non sa neanche cosa vuol dire Tranquillo Allora Chiediamo Allora cosa dire in mondo Hai tre secondi per dirlo Mori dal mondo Mi ha fatto morire Nico 56 raga 56 Ma ci sei solo 10 in più di Nico Io qua la provo L'hai fatto? All in one Is back All in one is back Madame Archie What a legend of player of golf Incredible pazzescan Ma come hai fatto? Pazzescan è più tedesca però Wow What an incredible job For Madame Archie Ma mi spieghi come hai fatto? Scusami Non lo so Però vi ho raggiunto un pochettino Con questo all in one Oh yes Mi sento Nico attaccato alle chiappe Veramente Ma se sono Da quando è così forte È stato sempre il più scarso di tutti Tu ti stai facendo contro tutti comunque Prima o poi su GTA verrai tipo brutalmente ucciso Lo sai No La sbuca in mezzo Era da prendere la sbuca in mezzo Io l'ho preso ma sono finito sotto Va bene Nico tu sei sfigato Oh l'ho che preso il palo Raga io non riesco a entrare nelle buche Dico in quanto le fai? Eh tre Eh mannaggia io quattro Oh c'è voglio il badì Io non riesco proprio a farlo Cioè ma che sfida Grazie Nico Faccio un uno e poi faccio un dieci Dai Grazie Nico Ma mi blocco qua davvero? Ragazzi grazie Nico E vado dall'altra parte Non dice le parole Andre taglia tutto Andre taglia tutto Andre taglia tutto Andre taglia tutto e fa in modo che sia solo loco che dice le parole No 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 Registro tutto a posta volta registro tutto e vengo tutto E dopo mezz'ora Marci va al centro ma torna indietro Vedete Ci sta No non ci sta Non ci sta Perché vi avevo raggiunti E' proprio un perzanot Per te che però Penso che questo video non c'è una bella luce raga No ma come? Marci da tranquillo Adesso appena tira loco Andiamo a prendere Oh Eccoci qua E prendiamoci chi lo che è il nostro Dove è andato loco? Non lo so Va di far colpire Pensando a fare la fine di loco? Grazie Nico mi ha colpito Adesso loco ci racconta una bella storia Mi sa che loco Adesso loco ci racconta una storia Guarda che c'è la caca Entra nella buca C'è la caca Dai raga Ma perché faccio uno dieci due dieci? Ma Nico non capisci che facendo così fa vincere Bardi? Ma me non interessa Sei tu che ti metti contro tutti Ma che sono fuori dalla mappa? Eh la scelta della vita ogni tanto porta questo Ok Sai che facciamo in due anche questo? Due anche questo raga va bene Non l'ho preso Dall'anzio No mi sa anche a me Adesso sta aspettando che Sta facendo il vegetale Sì sì lo so Sì perché almeno dice Oh l'ho fatto E poi dice Calma calma Allora c'è il muratore fuori che deve uscire ma non ha le chiavi del cancello Non hai delle chiavi del cancello da prestaggio Sì ma di lì che se prendiamo il video di golf e arriviamo Sì Proprio di lì Sbaglio a fare sta cosa Raga ce l'ho io Raga c'ho l'account Raga ce l'ho Raga ce l'ho Raga Tocca a te Eh no non tocca a me Ciao Sì tocca a te Dai raga che sbatta però È impossibile a meno che Buddy non faccia 2.14 Non si va tipo a votare per buttarlo fuori raga Perché sta prendendo troppo tempo Ce l'ho Marce va a giocare al posto suo Ha rinunciato Ha rinunciato No Ha rinunciato Ha rinunciato la buca Buddy Come mai Buddy che è successo Oh mio Dio Oh mio Dio Buddy come mai Mi sa che si era bugato il gioco Eh sì Questa è difficilissima Porca miseria Raga bisogna far fare un altro 0 a Buddy Allora Marcello è un infame ma vorrei dire che comunque sono primo Ah Che è quello schifo che è già entrato Ma il rosso ti pareva No di poco Vabbè poi mi sa per fare un lunguane Stavo per farla in uno ragazzi Vorrei dirvi che Marce Marce devi di stare in qualche modo Devi di stare in qualche modo Ha detto Buddy che è incredibile Ragazzi questo video non vedrà mai la luce Ora lo rifaremo da 0 Ciao a tutti Gado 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 Aaaaaah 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 Aaaaaah